Sento un cane che abbaia da lontano, mentre il gatto sonnecchia sul divano. Gli odori buoni di una casa antica tornano alla memoria un poco intorpidita. Silenzio tutto intorno. Inizia come sempre un nuovo giorno. Nuovo solo perché vien dopo ieri, ma non per dare un senso ai miei pensieri. Tornano quelli cullati a ninna nanna, ad occhi chiusi tra le braccia di mamma. Tornano quelli impastati in riva al mare, coi castelli di sabbia da fare e da disfare. Tornano quelli di sogni mai invecchiati, sognati e risognati e un poco impolverati.